Musica Lo c'eri in campo Lo c'eri che gioca al bullying ad acqua Non è buono per pochi centimetri davvero Musica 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 Barisardo ha giocato Seui Elini Elini, Lozzorai e Seui Poi tutti a mangiare E il colino è finito In mezzo alla squadra Dei Lozzorai Di Seui Ilini, Lozzorai e Seui Il tentativo che va Che non va a buon fine per Lo Ceri Vediamo questa preparazione che non è Delle migliori in effetti Il colino resta in piedi E questo è un bel tuffo Questo è un bel tuffo Vediamo un po', vediamo Sì, ci riesce Per un pelo Per un pelo questo tuffo invece è proprio da dimenticare È proprio da dimenticare Ma sappiamo che il nostro eroe si rifarà Nel prossimo giro Vediamo Una preparazione un po' così Mi sa che Chi arriva adesso ha buonissime intenzioni invece Vediamo che Ercolino Lo tocca Lo tocca Lo tocca Ehi Ci riesce per un soffio Veramente a toccare La sagoma Di Ercolino Buono Buono anche questo Buono anche questo Lo Ceri sta comportando bene Vediamo Sembra interessante Questo tuffo Sì lo è Bello La bimba è un po' Un po' timorosa Di fronte al Tappeto TVC Vediamo questo tuffo Forse plana bene Plana bene Sì Buono Può essere buono anche questo tuffo Bene così Lo Ceri fa su 3 su 3 Negli ultimi tuffi Negli ultimi tentativi 3 abbattimenti Vediamo anche questo Che dovrebbe essere buono Lo è Bene Una bella spinta Ercolino Forse anche questo Forse anche questo Dai Ci riesce Sì Una zuccata Contro il tappeto Niente questo tuffo Non Non va a buon fine Vediamo invece Questo tentativo Troppo leggero Il Il lancio Fischio finale Per lo Ceri Finisce La corsa A metà Tappeto Del Della concorrente Di lo Ceri Una buona performance Per tutti Dai Grazie a tutti Ciao Ciao cs Grazie a tutti